Musica Martini sbaglia, attenzione, Delipoggi è solo il tiro e il gol, arriva il gol, faccio le faccio per Delipoggi Crocignelli per Delipoggi, il gol, grandissimo gol, diagonale basso di Delipoggi al tiro, parte Serranti, il tiro, prende la parola, ancora Serranti e il gol, arriva il gol di Matteo Serranti scarica per Cignelli, attenzione, Sorci, ancora Cignelli, la mette in mezzo e il gol, il gol Delipoggi per Pizzo, vediamo in mezzo a due, chiude Capretto, Capretto la mette in mezzo per Cignelli, il pallonetto e il gol grandissimo numero di Cignelli in mezzo a tre e il gol, vediamo Pizzo, chiude Sorci, attenzione, ancora Sorci il numero, ancora Sorci, avanza la mette in mezzo e il gol, il gol facile, facile di Capretto Montesu, attenzione, interviene Simone Roticiani subito in avanti per Capretto, attenzione, Capretto è solo il pallonetto e il gol, grandissimo gol di Capretto, burla per Simone Roticiani, avanza, scarica per Capretto Capretto, il tiro, il gol, il gol di Marco Capretto, allarga per Delipoggi, cerca il numero, ancora Delipoggi la mette in mezzo, Capretto è solo, Simone Roticiani, il tiro, il palo, attenzione Capretto, il gol e il gol di Capretto, per Pizzo, attenzione, Mammanco, vediamo Mammanco, prova il tiro, il gol grandissimo gol di Mammanco, mezzo blocca, burla, burla subito per Capretto, attenzione, Capretto solo, il pallone del suo Cignelli lo fa, sbaglia l'appoggio per Montefiore, vediamo, Pizzo, Pizzo per Mammanco, il tiro, il gol, grandissimo gol di Mammanco, blocca, burla, burla subito in avanti per Cignelli, Cignelli, allunga per Capretto, chiude Mammanco, ancora Cignelli, vediamo, il tiro, il gol, il gol di Cignelli, vediamo Delipoggi, prova il tiro, il gol, gol, lasso di Delipoggi, grandissimo gol, sorci per Delipoggi, attenzione, Delipoggi lo scambia con Cignelli, ancora Delipoggi lo mette in mezzo, il Cignelli lo fa, sul pallone Serranti, vediamo il tiro, il gol, grandissimo gol di Delipoggi, il 14 del Barcellona, vediamo, Pizzo in mezzo, Pizzo il tiro, attenzione Montesu, prova il tiro, il gol, il gol di Montesu! Pizzo il tiro, attenzione, Delipoggi lo scambia con Cignelli, vediamo, Pizzo in mezzo,